LA CUNTI Da ragazzi, sei calzoni solo ai svegliati, una bretta per coprire il sole ai miei occhi, santole di tela maia di cutone, una cane, quattro averne e la passione agiva peschè e messe grande scola al porto in Tlapaleda. Sì, parola. Oggi mi ricordo di come è stato ogni giorno, che gente c'era o che c'era dintorno, ne passate il tempo. Ma il colore del mare, l'odore forte, la pece, ma l'intesquer, le stride di cruchei e schiandilon, la trasparenza dell'acqua fino al fondo proprio, e ne può scurre. E di tesoro, da te come il primo amore del cor. Inizia l'isla, dapoggiare avvi la ponte di rai e di osso, e inizia, inizia l'isla per la ponte di cruchei, che sengono a fare inizia la tappa. Più che credi ci sono, che si prendi una ponte di rai, Ora, possono fare una ponte di rai. L'arga ponte di rai, Grazie a tutti.